Buonasera a tutti ragazzi e bentornati sul canale del Midnight Calcio a 8. Ma mettilo dritto quel cazzo di 8. È un 8 sia così che così. Sei un coglione. Comunque, questa sera Midnight Atleti KO Albaredo. Loro si giocano un posto per entrare in zona playoff. Sono, se non sbaglio, decimi. Sì, sono una posizione sotto per entrare ai sì, playoff. sono sotto una posizione, se non sbaglio, a 3 punti. Partita comunque tosta. Serie B abbiamo visto, ogni partita è tosta. E l'unica parola della serata è vincere. E noi vinceremo. Adesso ragazzi, le parole di Davide Marco Mastro Bettini E Gleison Bremer. La partita scorsa che mi è dispiaciuto un po', avendo vinto tutto il primo tempo e metà del secondo da fuori con calma, ma siamo stati buoni come squadra. Preso a pedate ogni tanto e mi è dispiaciuto un po' vedere, non so, tipo qualche entrata un po' esagerata e noi che abbiamo, secondo me, abbiamo calato un po' troppo le orecchie e mi dispiace aver visto questa cosa da fuori. So che non è il nostro gioco, però secondo me ogni tanto dovremmo lasciare là il piede anche noi qualche volta di più, perché noi, vabbè, io no, però la maggior parte della squadra è molto pulita in questa cosa e secondo me ogni tanto far sentire all'avversario che ci sei non fa male. Magari anche La partita, ovviamente, sporca. la partita scorsa è stata una partita molto dura e anche un po' sporca perché loro l'hanno voluta giocare così, infatti gli è andata bene. Abbiamo tutti il dente avvelenato per come la gara scorsa. Abbiamo tutti dentro quella rabbia che serve, quella voglia che serve oggi per vincere. E penso che tante parole, tante riflessioni non servono farle in questo momento, ma le abbiamo già fatte, perché penso che il dolore che abbiamo provato lunedì sia palese, anche perché il mister ha scritto un messaggio e nessuno ha detto niente, per cui penso che tutti abbiano fatto le proprie riflessioni. Quindi io direi testa alta. La scorsa, come ha detto Davide, abbiamo fatto la nostra partita, è andata come è andata, sappiamo come vincere e oggi vinciamo. Però sono d'accordo con Kine, abbiamo tutti tanta rabbia dentro. Io soprattutto, infatti se trovo chi mi ha rubato i pantaloncini io lo scuoio. Finito. No, però Grazie a tutti. Madre Rumenia. Tabi tu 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 turum turum tum È stato derubato. Parole. Trice capitano anche il Madre Trice, Rumenia. no? Madre Rumenia. Turutum tum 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 tum. La formazione intanto. 2-4-1. Ermonezza in porta. Pomi centrali insieme al press Cerbio. Formaggio in mezzo. No, esterno sinistro. Esterno sinistro. Volevi te in mezzo. Kine in mezzo insieme ad Andrea, vero? Che dopo sono subentrato al posto del Kine. Ma in guarda che mezzo. fottina che ha. Destra Davide Bettini. E davanti il solito Nicola Travaglia. Beh, partiamo con una formazione comunque abbastanza difensiva. Comunque Novak in mezzo al campo, Bettini a destra. Solo perché non Con l'ha il messo 2-4-1. E Cisi, bocciatura? Panca. No, Panca, non so, ditecelo voi nei commenti se è bocciatura o altro, però probabilmente è una bocciatura. Il mister fa le sue scelte, corrette o sbagliate, però sono le scelte del mister, si sta zitti e si accettano, sempre. Tanto mi hanno messo la casacca a me. Sì, ispirati, te che hanno messo vestito nero, cioè guarda cioè tutti gli altri sono tutti neri. Sono arrivato di corsa a sta partita, sono arrivato giusto. Sempre, Se ti come ricordi. sempre, cioè cambia po', cioè sempre. È un rito. Se io arrivo troppo presto non gioco bene. Comunque intanto salutiamo i ragazzi, guarda Che bello che Io non sono mai largo. oggi non ci sono neanche borse sopra, cioè proprio. Com'è questa sensazione, Enrico? In poltrona. Guarda, potresti pensare Quasi rilassante. Potresti pensare a una nuova carriera. Guarda che giocatori abbiamo in panchina comunque. esprime relax e riconoscere in panca, cioè proprio seduto, il nonno, relax totale, in serenità, e proprio ha detto anche rilassante. Modalità Sardegna già, modalità Sardegna. Signore, comunque partita iniziata, tenuta bianca secondo me galattica. Intanto Gleison Bremer. Gleison Bremer con il 18 il nostro Gleison Bremer spacca. La formazione iniziale. Ti ho appena detto 2-4-1. No, ma non c'era Pomiato però. Ma certo che c'era Pomi dietro insieme a Cerbio, no? Sì. Insieme al press ovvio, ho detto anche Gleison. In mezzo al campo c'era Kine e Andre. Esterno sinistro io, a destra Davide. Davanti Trava.
Comunque siamo partiti cattivi. No, dai, se Sì, lasciato sì, andare. guardalo. Si è lasciato andare, si è lasciato andare. Sì, sì, ha fatto il pagliaccio un po' con Nike. No, dai, pagliaccio no. Sì, sì, Tu sì. sei un pagliaccio. Può essere. Che Speriamotica questo K perché ti sei Walker, Texas Ranger. perché sono Ranger. Sei un Ranger. Provate a indovinare il perché. Ranger. Guardalo qua. Guarda che passaggio delizioso. Guarda, Oh, se mi facevi il bugger là. No. Mamma mia. Mila Shiro. Mila Shiro. Allora, Comunque loro il 99 mi piaceva, difendeva bene la palla, poi era un pericolo sempre. sì, sui coppi. Partita che dobbiamo vincere come abbiamo detto prima, assolutamente, perché è un periodo un po'. Tanto Nike. Ce un li ha, periodo però, un po' questi due così. tocchi ce li ha. È un periodo un po' così, sì. Un periodo un po' così. Però vabbè, ci sta. Insomma, non siamo macchine. Noi siamo anche per divertirci, per stare insieme. Forse. Interrompi sempre. Vabbè, scusa. No, ti volevo chiedere se sentivi un po' di pressione dopo quel risultato di 4-0, giocare una partita No. da dover vincere subito. No, così, cioè io no, sinceramente, ero serenissimo. No. Però giocare con la partita contro il Tempesta là, quella sì, forse era un po' più teso. E soprattutto anche commentarla è stato molto triste. Beh, però dai. Però dai, alla fine abbiamo tirato fuori la pianola, abbiamo cantato la nostra tarantella. Una tarantella pugliese. Kine poi è uscito perché non ce la faceva più. Tanto punizione per Sono loro. passati Cleason Bremer l'ha buttata via di testa. Però c'ero dietro, guarda là. E cosa gli hai detto? Ero là Dì la dietro. verità, cosa gli hai detto? Gli ho detto, lasciamela, così almeno faccio una bella Cioè, gli ha parata. detto, ma poi Guarda qua intanto come te la salvo sulla linea intanto. guarda, le prossime vedrai, mamma mia. E gli ha detto, Pomi, la prossima lasciamela, così questa era una parata facile da fare. Neanche ringraziarlo. Cioè non è neanche detto, bella Pomi, bel salvataggio. Per personaggio Gabricante. Attenzione Novak, ne ha scartati due, Fioi. Volano bottiglie intanto, ma Fioi Novak ne ha scartati due. Novak ne ha scartati due. Novak ne ha Scusa, scartati ti due, sfratta ha vinto l'altro- un mezzo rimpallo, ma ne ha scartati due Andre Novak. Andre Novak non ne scartava due, penso da. Da quando è nato secondo me. Cioè aveva tipo Sicuramente. 8 anni, 9 anni, faceva i primi calci, no? Sì, ma perché lui ha la specialità del tiro di sinistro che molti non conoscono. La punizione? Sì, letale. Ma perché nessuno gliela fa calciare secondo te? Cioè, anzi, secondo voi anche il perché? Perché nessuno fa calciare Andrea Novak? Ma in realtà dovremmo chiedere a te perché sei tu che le calci. Perché non fai calciare Novak? Non è vero, non calci soltanto io. Pera, calcia, Davide, calcia, Nike, calcia. Non calcio sempre io. Sì. O no? Dai, non diciamo cazzate per piacere. Intanto guardiamo il Teo che mi dà una spensieratezza questa relax, sera. è È relax. relax, lo vedi, è in giornata. Come anche io, guarda, palla a piede. Oh, Mamma mia, attenzione. a Gian. Guarda. Opa, Ma figurati. via uno. Andiamo. Passaggio del cazzo, però c'è sempre Nike. Tornerà all'arbitro. Vabbè, dai. Nike ha provato già il primo. Vediamo Andrea Novak intanto con la sua Vediamo. Madonna, cosa sta facendo? Si sta tenendo il fianco. Hai visto che aveva? Aveva un bastone. Che aveva tipo Quelli un vecchi. bastone, sì. O che si è dimenticato secondo me la svapo e se la stava cercando. Madonna. Attenzione, bella parata intanto. Ma che palla verticale. Chi è? Davide. De Bruyne? Ah, quello è Matteo Tiozzi. De Bruyne? Davide è bravo comunque di prima. Sì. Non l'ho mai visto calciare di piattone comunque Davide. Questa è la prima volta che Ma lo non vedo ha calciare. calciato di punta? No, mi sembrava piatto a me. No, secondo me no, perché... Merda! Bravo Chi è? Davide. Lo guarda incazzato. Così. Davide incazzato col suo avversario. Dopo che ha Non sbagliato capisco il gol. neanche il perché. Dai, Davide. Bravo, bella palla. Sta giocando bene, eh. Oh. Oh, Bella. oh. Sì. Sì, Teo, scaricala. Scarica. R1 cerchio. Rajan? Ma cosa tiri, Gian? No, potevo. Cioè, tanto brutto, eh. Centrale. Cioè, centrale. Ma che sparo, ma Ma hai visto la sovrapposizione di Novak? L'hai vista? No, hai ragione. Oh! Mamma mia, questo schema. Che ci ha dato tante gioie. Tanti gol. Ultimamente le squadre avversarie lo riconoscono, però funziona comunque. Comunque il Cervio spacca in tenuta bianca. La sicurezza. È proprio presidente. Presidente. Pulizia. Ok, è passata! Merda. Era passata. Comunque, non ti ho sentito parlare un po' poco questa partita, no? Sì, ma Ah perché, no, aspetta. No, sì, hai ragione, dai, sei sempre il ma solito. perché quando voglio palla la chiamo sempre. Sì, beh, quando poi parla sicuro. Sempre. Ma perché avere relax
Ha fatto fallo, ma... Attenzione! Novak! L'ha preso sulle ballotte. Oh, Sì. esercizio posturale. Esercizio posturale per il ragazzo. E chi è questo? De Bruyne? È De Bruyne? Io ho sbagliato il passaggio, come tu, cioè ci sta, io non sono mica Matteo Tiozzo. Cioè, solo Matteo Tiozzo può fare certi passaggi. Chissà cosa hai visto nell'angolo di là. Io sono fatto per altro. Intanto guarda di qua. Oppa. Vabbè. Almeno Da pippare questa? almeno qualcosina da vippare sicuramente. Cioè, ho sentito almeno 2 porti per Uno di forza. fila. Ma hai visto Novak che macellaio? Ma che macellaio? È un macellaio. È proprio un macellaio. Una motosega. Sì, ma che poi è scivolato anche secondo me. Ma lui fa in press. scivolata. Press. Press, cosa combini? Io mi sono fermato a guardare il vuoto e in un certo momento ero Novak che stava respirando dalla quarta. Chiedeva il cambio dal primo minuto. Non ce la faceva più Andre. Era. Ma adesso si riposa 3 minuti e... Comunque è durato anche più del solito, perché di solito 19 minuti... 15, 14, 15. Comunque Inizia- ricordiamoci che dovevamo mantenere anche. Mamma mia, ti stavano per fottere qua. Ma cosa? No? Ero tranquillissimo. Sì, Davide. Ma l'apertura. Bomboclat. Sta prendendo la mira. Forse Sta la prendendo prossima. la mira. Forse intanto c'è il Il petto! petto di pollo. Merda. È uscito di pochissimo. Ma c'ero, stai tranquillo. Comunque stiamo. Davide? Mamma mia, il macellaio. La tenuta è? Cipommi. Guarda Gleason. Cipommi. Ma che è Merda. Pomi? Sì, scusa Gleason. Fioi. È come Spizzi, no? Con Ale. Cioè, mamma mia. Davide! Sì, Gleason. Bravo. Stiamo soffrendo, Stiamo soffrendo. 23esimo, direi un match equilibrato. Sì. Comunque si sente la mancanza del vecchio Cisiola. Ma scelta tecnica in panchina. Sì. Cioè il mister fa le sue scelte. Cheat. Merda. Bravo, Mamma Teo. mia! Bravo Teo. Palla, Lo dice anche, guarda. glielo fa vedere, palla. Ui. Madonna Fio. Madonna Fio. La cacchio, impostazione. Sì Teo. Oppa. Oh! Oppa. Lasciati là come li fermaporte. Sì Davi. Che bella palla. Ah, quel tacco, forse non ci stava. Non ci Però stava vabbè. proprio quel tacco. Dai. Finisce il primo tempo. Adesso ascoltiamo le parole del mister. Ho visto che mi hai chiamato. Ho visto quanto mancava perché so questione di tattica, non è una questione tecnica, è una questione di aggressività. Quando la palla è tra me e lui, o passo io o non passa nessuno. Duri. Bene, mi sono piaciuti qua i contrasti dietro, visto durezza, dobbiamo portarlo anche nelle altezze un po' più avanzate del campo, non devono arrivare in aria. Dai, Ok? raga. Accoppiamoci bene. Raga, con meno- la palla, Fioi, meno fratturati. Bene, ho visto Gianni ha fatto le belle conduzioni, anche Teo, ed eravamo tutti che ci schiacciavamo in avanti senza guardare. Oppure che alla palla dietro ed eravamo qua a attendere. Creiamo il movimento, l'interno verso l'esterno e viceversa. Diamo la palla e ci facciamo vedere. Ne abbiamo le qualità, Fioi, ci sono spazi oggi, però dobbiamo avere coraggio, senza palla e con la palla. Vai Cisi che stai dicendo Volevo qualcosa. semplicemente dire meno frenesia, abbiamo tanta fretta ad andare su. Facciamo un giro piuttosto che forzare. Forziamo sempre il Adesso passaggio ci attaccano e altri, perdiamo sempre. Dai raga, dai. Signori, stiamo giocando in maniera molto amichevole. Portieri, palla ferma quando partiamo. Ok? È un altro favore. No bestemmie. Ma non per qualcosa, perché ci guardano e mi guardano. Mi mettono in difficoltà. Non mettiamoci in difficoltà. Ok. Ciao signori. Ok, hai visto il Teo in prima linea? Sì. Ok. Segnatelo. Comunque, Come ha detto il direttore di gara. Io non so se hai visto le facce dei nostri giocatori. C'era il presidente che era perso nel nulla. Era così. Perso. Sì, un po' perso. teste basse. Pomi stava boccheggiando. Era. Stava dormendo, non boccheggiando, era così. Kine tra poco vomitava in campo. Cioè. Comunque il 5 ha un'esperienza, visto che petto ogni volta verso il portiere. Spalletta, Cioè, proprio... le parole del mister secondo me non sono neanche state ascoltate perché i Fio stavano ancora realizzando che il primo tempo era finito. Cioè veramente
condizione atletica Pessima direi io in questo momento. fine campionato e si vede. Siamo arrivati proprio alla fine. No. Abbiamo fatto l'autogol, il press. E che autogol? Merda, fioi. 28esimo 1-0 Atletico. Merda, fioi, siamo sotto. Il campionato si allontana sempre di più. Sta saltando tutto, fioi. Però testa, fioi, non è finita. Dai. Bel passaggio, Gian. Spero, ma va a fare in culo. Spero che ti cago la reattività di un ornitorinco sul cross di Cerbio, sulla testata di Cerbio. L'hai guardato anche, fatto così. Mi ha preso era in contromovimento. Ti aspetti mai da un tuo difensore un autogol del genere? Sì, ma poretto, la palla è stata deviata invece. Pure detto anche io che comunque è entrato. deviata. È entrato. Chi è entrato? Chi è entrato? Cisione! Il treno Cisi! Dai! Eccolo! Sì, Cerbio! Sì. Ora siamo tutti casati, fioi. Eccolo. Sì, Nike. Cattivi, cattivi. È entrato Cisola per gli ultimi 20 minuti di partita per dare tutto quello che ha per aiutare la squadra nell'impresa. Ribaltare sta partita, andiamo! Merda. Comunque niente bestemmie, non sono almeno 5. Sono in difficoltà, sono in difficoltà. La partita sta diventando cattiva, adesso lo vedrai. È bastata solo una cosa. E fare entrare Cisio, indecisio. Andiamo. Cisio. Dai, andiamo! Basta non prenderlo magari. Basta non prendere. Bravo Andre. Mamma mia. Andre. Mamma mia. Dai. Sì, ma stanno attaccando solo loro. Oi. Infatti non capisco. Chi cazzo c'è di là a destra? C'è Kine, hai sentito il mister? C'è Kine? Sì. Ma guarda Andrea! Dammela! Mamma mia! Sì! Se sei messo a posto. Oh, il presidente, l'ha fatto e l'ha rifatto. 1-1. Dai. Spingere. 33esimo. Cisiola è entrato. Si vede subito. Comunque, Subito. azione tutta di prima. Bravo. Veramente di prima. Tutta di prima. Andiamo. E l'ha iniziata Andrea Novak dribblando. Che forte, Ma cosa gli danno in Romania? Latte da mangiare. Madre Romania. Guardalo. Sì, Andre ancora. È diventato Gattuso. Sì, Andre. Perché ci crediamo? 1-1. Dai, dovevamo già crederci prima. Parte con... Occhio. Mamma mia. Se prendevamo il secondo gol così. Beh, io ero battuto. No, qui l'avevo toccata. No. E anche là. Oi, butta via. Ma hai sentito Cisi sotto? Fuori. La voce è grossa. Fioi, qua abbiamo rischiato di prendere un Qui gol. l'ho toccata. Quella è toccata? Sì. No, qua no. Non è vero, qua no. È quella dopo. Cazzata. Ma sembrava un grillo. Guarda. Qui Qua sì che l'ha toccata, qua l'ha tolta. Fuori. Disastro, Fioi. È un'azione di FIFA questa. Oi, Guarda. Senti Cisi. Fuori. Mamma mia, l'abbiamo rischiata 2 volte di fila. Guarda. Posso dirti? Era fallo. Sì, ma un po' di cine, anche meno. No, vecchio, mi ha preso i coglioni. Ma cosa? Ma cos'hai? Cioè... No, credimi. Secondo te mi sono rimasto a terra per cosa? Allora, lei parla, andiamo. Tanto barriera. Se l'hai calciata te, ovviamente. Barriera. Nike. Fallo. Fallo. Questa volta non la batterò io però. Meno male. Oh no, non la batto io. Potrebbe batterla per Novak col sinistro da qua. Qua Nike, no, qua Nike. Qua Nike. Di mancino. Infatti. Guarda il petto di Teo. Vai! 2-1. Grandi raga. Dai. Guarda Teo. L'ha presa Teo. L'ha buttato dentro Matteo Tiozzo. Che poi all'inizio non ha dato, cioè non ha detto niente. Non ha detto niente, ha detto fine partita, ha detto Fiore che ho fatto gol io, non ha detto per me. Io ho detto ma cosa cazzo stai dicendo? No, ma ho fatto gol io, veramente l'ho toccata io. Siamo dovuti andare al bar per rivedere il gol. Che è talmente umile che ha detto non lo voglio neanche avere il gol, lo lascio io a Nike. Dai che andiamo ragazzi, ci crediamo. Facciamo un giro. Cos'è? Ci hai fatto male? Cos'è? No, madre Romania per terra. Ma no, sta bene.
Dai raga, abbiamo 10 minuti di fuoco da tenere il risultato. Dobbiamo portare questi 3 punti a casa, sono importantissimi. Per forza ragazzi, sono troppo importanti. Questi sono punti importantissimi, ce ne siamo mangiati troppi. Sì. Gabri? L'ho parata. Merda. Guarda il press! Fa tutto lui! Ma cosa ha fatto? Ma cosa ha fatto? Che scivolata ha fatto, Fioi? Che comunque si l'ha scivolata. Bravissimo. Ma me l'hai deviata tu in porta, Io? Sì. Prossimo il torneo lontano. Gioca con loro. Posso calciare direttamente, no? Bravo, No. Pre, quanta sportività. Che signore, ragazzi. Che signore. Press- Questa è una partita che è ancora lunga. Sì. Perché se andiamo avanti così. 9 minuti. Più recupero. Esatto, che almeno di solito sono 2 minuti. È lunga. Dobbiamo tenere. Oh, ancora il press! Bravo, Ecco. press. Io no, mai. No. Sì, è partito! Bravo, Cici! Sì, così! Punizione, cioè giornistica. Barriera. Barriera. Ma riesci a alzare il pallone? No, vabbè. Ma perché, vecchio? Gleison Bremer. Bisogna sempre calciare le basse a calciotto le punizioni. Una deviazione, vai in Quante ne hai porta. segnate calciando le basse? Almeno 3 quest'anno. 0. Dalla regia dicono 0. Ok, allora 0. 0. Però ho fatto gol su punizione quest'anno. Tirandola 4, alta. Forse. Eh. Ma perché sono abituato, sono settato. Attenzione, sono settato con il calcio basso. Ah, che bella. Penserà che fosse un inserimento da dietro. Forse ho soltanto sbagliato il tocco. Può essere. Dai raga, tener duro. Tanto Tener Gleison. duro che mancano 5 minuti. Comunque, Ancora. hai fatto 2 parate, cioè 2 o 3 parate hai fatto. Non è che abbiano tirato in porta tantissime volte. No, però diciamo che non erano passaggi. Erano passaggi filtranti. Y. Ai. Sì, È sempre Gian poi- che. Mi piace però questa era dentro. No, era fuori. Sì. Era fuori. Dai, bisogna tenere, bisogna combattere come dei lupi. Oh, fallo! Ma è fallo! Chi ne prega intanto per chiedere il fallo? Ma Fiui! Vabbè. Fallo che non ha fischiato, non l'ha visto. Bravo! Guarda il tuo treno. Bravo! Dai raga, combattere. Diciamo poca qualità ma stiamo combattendo. Dobbiamo combattere, bisogna portare a casa i 3 punti, sono fondamentali. Anche un po' di nuvole ce le abbiamo. Cioè siamo un po'. Si vede che siamo un po' preoccupati anche del risultato. Perché comunque sul 2-1 è un po' tosta, cioè. Sì, perché poi perdere. Sul calciotto soprattutto. Una bella batosta, anche perché sul calciotto vivi tanti risultati consecutivi buoni, dunque. Sì, chiaro. Ma no, ma anche per dirti fare un gol a calciotto ci metti una merda. E anche a prenderlo. Mamma mia, Gian! Vuoi tirarli giù anche i pantaloni? Che parata, Fioi! Questa è una gran parata! Che guarda, ci salva Gabricante al 47esimo, Fioi! Risultato, Fioi, guarda, appena parlato male, ma qua Gabricante Fioi ci ha salvato, letteralmente. Che poi qua volevi proprio tirarlo giù anche nei pantaloni. Sì, no, ma l'ho preso proprio, Sì. guarda, qua lo stavo già per prendere prima. Ho detto Non vai via! Mamma mia, l'hai parata con il piede. Stavamo per prenderlo qua. Sì. Guarda che prova Gian. Mi sa che là poi ti avevo suggerito io di calciare da dietro. Perché Che mi ricordo- ciofecca! Mamma mia! Brutto proprio da vedere, brutto! Dai che mancano 2 minuti, teniamo duro. Sostanza, ora Cisi. Questo è fallo, Fioi. Ma come? Come fai se è fallo, dai? Punizione per loro. L'ho presa io di questa. Buttata via, sono uscito proprio. Dai, Sino, fallo girare, Gleison. Sei duro. Occhio che calcia. Madonna, l'ho mia, ripresa io di me l'hai testa. tolta tu Sì, l'ho di ripresa testa. io. Mamma mia, questa non rischiamo. No, questa è la paura, sai. Ci stiamo chiudendo in tutta la difesa paura. per non prenderlo. Dai che andiamo. Dai che è nostra. No. Ma è Maci quello, no? È No, Tioz. è Tioz. Oddio. Ha un po' le sembianze del Maci, però è vero. Sembrava un po' Maci in quell'azione.
Occhio Gian, col Respira, respira. Perfetto. Non falli correre. Guarda, non rischiare. Che col sinistro. Non rischiare Non è niente. Gleason. Merda. No. Non rischiare niente, Dio. No. Ancora. Bravo. Rimedia però, rimedia. Fallo! Ma come fallo? Per fortuna che l'ha tirata fuori. Non avevo mica capito. Guarda che lancetto, guarda che Ma come l'ha tenuta dentro? E gli è uscita? Sì, gli è uscita, l'hai sentito? Ragazzi, per piacere, no bestemmie, perché ci guardano gli altri da fuori. Teo a fine partita. L'ha detto, Di serenità. Intanto vediamo il splendore della curva pana. Boia! il presidente, MVP, il press che va a esultare con la curva pan. Prima MVP poi della stagione. Prima MVP con autogol. Presidente, c'è solo un presidente. Un presidente, c'è solo un presidente. Un presidente. Che partita, Fioi. Che partita del Cervio. Ci ha fatto tutto lui? Sì, ha giocato da solo. Autogol. Autogol che ti era messo in culo. A te. Golasso. Che l'ha messo in culo a loro. A loro. E poi scivolate che spiro che bastava soltanto che era lui al posto di 1,90 m di uomo, scivolati, serenità che tra poco ci salva, ci ha salvato il culo 3 volte come minimo. MVP più che meritato, direi. MVP più che meritato. E ragazzi, uomo partita. Ci ha salvato, vittoria 2-1 di cortomuso, te ne intendi di ippica. Cioè, tanta roba. Adesso guardiamo le prossime. Sì. La prossima. Una vittoria che ci serviva. Cioè, ci serviva per almeno stare in scia. Adesso bisogna aspettare perché c'è Sparta Prega contro i Tempesta. Prima contro seconda. Esatto, bisogna capire cosa fanno. Ovviamente noi non tifiamo nessuna delle due perché non puoi tifare nessuna delle due in questo momento per come si è messa la classifica. Siamo 6 squadre in 6 punti. Siamo 4 squadre in 6 punti e infatti non sappiamo veramente chi tifare. Però un bel pareggio sarebbe male. Sarebbe male, però c'è solo una costante che noi dobbiamo sempre vincere. Sì, bisogna importante vincere. La prossima, ragazzi, lunedì prossimo, Midnight contro Poveglianese. Rimanete connessi sempre. Ora chiudiamo qua da Gianluca Formaggio, Gabriele Cantio, amore per calcio, semplicità.